Ehi! Accidenti a te! Fermati! Sfortuna, ho perso il mio gatto a nove code Cattivone di un cane! Tornatene subito a casa tua! Non è niente, bel micettino Bracobaldo, il tuo amico pompiere, è qui appunto per salvarti Miau! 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 Su, adesso rilassati, micettino bello Vedrai, quel brutto cagnaccio cattivo non ti darà più nessun fastidio d'ora in poi Miau! Sai una cosa, gattino? Adesso comincio proprio a perdere la pazienza Tu rimani qui buono buono, eh? Mentre io vado a insegnare un paio di cosette a quel cagnaccio Sì, signore, quando un cane non si comporta bene Bisogna dargli idee piccoli ma decisi colpetti sul naso con un giornale arrotolato Dispiace più a me che a te, ma devo farlo, cagliolino Aiuto Miau, miau Miau, miau Miau, miau Miau, miau Accidentaccio, sai ho paura che nessuno riuscirà mai a sentire un miagolio così debole Ti serve un piccolo aiuto Miau, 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 miau